diventa schiavo dell'abitudine, ripetendo ogni giorno gli stessi percorsi. Chi non cambia la marcia, chi non rischia e cambia colore dei vestiti, chi non parla a chi non conosce, muore lentamente. Chi evita una passione, chi preferisce il nero sul bianco e i puntini sulle i, piuttosto che un insieme di emozioni. Proprio quelle che fanno brillare gli occhi, quelle che fanno di uno sbadiglio un sorriso, quelle che fanno battere il cuore davanti all'errore dei sentimenti. Lentamente muore chi non capovolge il tavolo, chi è infelice sul lavoro, chi non rischia la certezza per l'incertezza, per seguire un sogno, chi non si permette almeno una volta nella vita di fuggire ai consigli insensati. Lentamente muore chi non viaggia, chi non legge, chi non ascolta la musica, chi non trova grazia in se stesso. Muore lentamente chi distrugge l'amor proprio, chi non lascia aiutare, chi passa i giorni a lamentarsi della propria sfortuna o della pioggia incessante. Lentamente muore chi abbandona un progetto prima di iniziarlo, chi non fa domande sugli argomenti che non conosce, chi non risponde quando gli altri gli chiedono qualcosa che conosce. Evitiamo la morte a piccole dosi, ricordando sempre che per essere vivo richiede uno sforzo di gran lunga maggiore al semplice fatto di respirare. Bravo! Mi amerai perché sono stato troppo onesto. Ricorderai ogni cosa di noi. Ti mancheranno le mie parole, quelle che non ti ho ancora detto e quelle già sentite. Ti mancherà il mio profumo, i miei gesti, i miei sorrisi, i miei difetti. Ti mancherà un pezzo di cuore, quello che hai dato a me. Consolavo dai tuoi pensieri, di quei risvegli di luce innaturale che si sono presto tramutati in pioggia di lacrime amare. Parlami, dalla tua innocenza spavalda, dalla tua ricerca affannosa di ricordi, sino a sfiorare l'irrazionale pensiero che nulla fosse accaduto. Parlami di un amore prematuramente finito, che ancora vagisce, di come ne sopporti il commiato, l'assenza, eppure ami ancora di più. Batte le nostre anime. Ne cercavamo tra lunghi baci, tra spasimi, tra volti, di volta in volta. Talvolta ci trovavamo. Il fuoco scaldava le ceneri della fenice, o il cuore, di volta in volta, che travagliato tamava, talvolta, di volta in volta.